Ciao a tutti, bentornati sul mio canale. Per la playlist meccanica amica oggi effettueremo il tagliando completo di questa anzianotta Ford Fiesta 1200 16 valvole 75 cavalli del 2003, ma ancora validissima. Diamole una ringiovanita. Iniziamo sempre dallo svuotamento dell'olio esausto dal motore, in modo da lasciarlo scolare il più possibile mentre svolgiamo le altre operazioni. Per rimuovere il bullone della coppa dell'olio serve una chiave a bussola da 14 mm. Sganciate l'asticella del controllo livello olio motore per un miglior deflusso. Rimuovete il filtro olio, si trova nella parte inferiore del motore proprio vicino alla coppa dell'olio. È del tipo in lamiera, quindi se non avete una chiave a tazza specifica potete utilizzare uno smontafiltro universale. Una volta allentato cercate di modulare la fuoriuscita dell'olio in quanto scolerà proprio sulla parte inferiore del motore imbrattando tutto. Lasciamo quindi scolare l'olio e passiamo alle altre operazioni. Su quest'auto manca il condotto aspirazione aria, dovete rimuoverlo. Rimuovete la scatola filtro e tutta la parte in plastica sul motore, 2 bulloni da 10 da svitare e 2 perni da sganciare sulla parte posteriore. Sfilate infine il tubo in gomma dal suo alloggio. Aprite ora la scatola filtro, 9 bulloni da 8 mm da svitare. Rimuovete il vecchio filtro aria e nel caso la scatola fosse piena di sporcizia come questa, lavatela ed asciugatela per bene. Installate il nuovo filtro. I bulloni della scatola filtro avvitano su sede in plastica, basta una coppia di serraggio di 12-15 Nm. Potete ora rimontarla, reinserite i condotti dell'aria, incassate bene i perni negli alloggi in gomma e serrate i bulloni ad una coppia di 18-20 Nm. Non dimenticate il piccolo tubo in gomma sul lato sinistro della scatola filtro. Torniamo sotto l'auto. Dopo aver sgrassato per bene il portafiltro e la coppa, rimontate il filtro dell'olio ricordando sempre di lubrificare con dell'olio motore nuovo o esausto la guarnizione per evitare attriti nel montaggio che ne comprometterebbero la tenuta. Cercate sempre su di esso se è riportata la giusta coppia di serraggio, altrimenti tenete conto che i filtri in lamiera a seconda del modello spaziano tra i 15 ed i 25 Nm. È il momento di rimettere il tappo nella coppa dell'olio, senza stringere a morte, ma ad una coppia di serraggio di 40 Nm. Rifornite il motore col nuovo olio. Con la sostituzione del filtro olio, 4 litri in totale indicati dalla casa, ma vi consiglio di procedere in 2 fasi, in quanto non sempre esce tutto l'olio esausto, quindi rifornite con 3,5 litri d'olio. Accendete il motore ed accelerate ad intermittenza facendo salire i giri al minuto fino ai 2000 per una trentina di secondi circa, in modo che si riempia bene il nuovo filtro e tutto il circuito. Lasciate spento per qualche minuto, verificate il livello dell'olio motore con l'apposita stina, tenendo presente che tra la tacca del minimo e quella del massimo indica 1 litro. Rabboccate e verificate che il livello sia corretto. Qualora non fosse sufficiente, eseguite nuovamente l'operazione, tenendo bene a mente che 100 ml d'olio in meno non rappresentano nessun problema, ma 100 ml d'olio in più potrebbero esserlo. Rimane solo da sostituire il filtro abitacolo, su questa Fiesta in posizione molto scomoda. Si trova alla destra dell'acceleratore, per prima cosa infatti va smontato proprio quest'ultimo, svitando i 3 dadi da 10 mm che lo tengono. Rimuovete poi la vite in plastica che tiene la paratia del tunnel centrale. Svitate ora le 4 viti Torx T20 che tengono il coperchio del filtro abitacolo. Sfilate il vecchio filtro e soffiate nell'alloggio con aria compressa per rimuovere la sporcizia. Inserite il nuovo tenendo presente la direzione del flusso aria. Rimontate il tutto effettuando il procedimento inverso allo smontaggio. Se il video vi è piaciuto lasciate un like, condividetelo ma soprattutto iscrivetevi al canale se non l'avete ancora fatto per non perdere nessun altro video relativo alla manutenzione di quest'auto e di tante altre. Ciao a tutti ragazzi!